Se le superstiti tribù pelli rosse non rinunciano ancora a rivestire i loro pittoreschi ma poco pratici costumi, peraltro si sono messe al passo con lo sport moderno al punto di dare del filo da torcere ai campioni americani in uno dei giochi nazionali per eccellenza, quello del golf. Grazie!